Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura, che la diritta via era smarrita, e quando a dir qual era è cosa dura. E sta selva selvaggia e aspra e forte, che nel pensiero rinnova la paura, tanta amara che poco è più morte, ma per trattare del ben chi vi trovai. Dirò delle altre cose chi vo scorte, io non so ben ridir come vendrai, tante rapien di sonno a quel punto, che la verace via abbandonai. Ma poi chi fu al piede un colle giunto, là dove terminava quella valle, che m'aveva di paura al cor compunto. Guardai in alto e vidi le sue spalle, vestite già dei raggi del pianeta, che mena dritto altrui per ogni calle. Allora fu la paura un poco queta, che nel lago del Corme era durata la notte che passai con tanta pietà, come quei che con l'enna affannata, uscito forte per la gola riva, si volge all'acqua perigliosa e guata. Così l'animo mio che ancor fuggiva si volse retro a rimirarlo passo, che non lasciò giammai persona viva, poiché posato un po' col corpo lasso, mi presi via per la piaggia deserta, sicché più fermo sempre era più basso. Ed ecco quasi al cominciar dell'erta una lonza leggera e presta monto, che di pel macolato era coverta, e non mi si partia dinanzi al volto, anzi impediva tanto il mio cammino, che fui per ritornare più volte e volto. Tempera dal principio del mattino, e il sol montava in su con quelle stelle, che eran con lui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle. Sì che bene sperarmi era cagione di quella fiera la gaetta pelle, l'ora del tempo, la dolce stagione, ma non sì che paura non mi desse la vista che m'apparve d'un leone. Questi parea che contro me venisse, con la testa alta e con rabbiosa fame, sì che parea che l'aere ne tremesse, ed una lupa che di tutte brame sembiava carcane la sua magrezza, e molte genti fece a viver grame. Questa mi porse tanto di gravezza, con la paura che uscì di sua vista. Io perdei la speranza dell'altezza, e quale quei che volentieri acquista, e giunge il tempo che perderlo face, che tutti i suoi pensieri piangesse trista. Tal mi fece la bestia senza pace, che venendomi incontro a poco mi ripigneva là dove il sol tace, mentre chi rovinava in basso loco, dinanzi agli occhi mi si fu offerto chi per lungo silenzio parea fioco. Quando vidi costui nel gran diserto, miserere di me, gridai a lui: qualche tu sì, o d'ombra d'uomo certo, risposemi non uomo già fui. Ed i parenti miei furono lombardi, mantoani, per patria ambedui. Nacqui sub Giulio, ancor che fosse tardi, e vissi a Roma sotto il buon Augusto, nel tempo degli Delfas e bugiardi. Poeta fui e cantai di quel giusto figlio d'Anchise che venne di Troia, poiché Superbo il lion fu combusto. Ma tu perché ritorni a tanta noia? Perché non sali il dilettoso monte, che è principio e cagion di tutta gioia? Forse tu che Virgilio, quella fonte che spandi di parlarsi largo fiume, risposi lui con vergognosa fronte. O degli altri poeti onore e lume, vagliami il lungo studio, il grande amore che m'ha fatto cercarlo tuo volume. Tu sei lo mio maestro, il mio autore, tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stilo che m'ha fatto onore. Vedi la bestia per cui io mi volsi, aiutami da lei famoso saggio, che là mi fa tremar le vene e i polsi. A te conven tenere altro viaggio, rispose, poiché lagrimar mi vide. Se vuoi campar de sto loco selvaggio, che questa bestia per la qual tu gride non lascia altrui passar per la sua via, ma tanto lo impedisce che l'uccide. È natura sì malvagieria, che mai non empie la bramosa voglia, e dopo il pasto ha più fame che pria. Molti sono gli animali a cui s'ammoglia, in più saranno ancora finché il veltro verrà che la farà morir con doglia. Questi non ciberà terra né peltro, ma sapienza, amore, virtute, e sua nazione sarà tra feltro e feltro di quella umile Italia che ha salute, per cui morì la Vergine Camilla, e Urialo e Turno in iso di ferute. Questi la caccerà per ogni villa, finché l'avrà rimessa nello inferno, la onde invidia prima di partirla. Onde io per l'otto me penso discerno, che tu mi segui, io sarò tua guida, e trarroti di qui per loco eterno. Opo dirai le disperate strida, vedrai gli antichi spiriti dolenti, che alla seconda morte ciascun grida, e vedrai coloro che son contenti nel fuoco, perché speran di venire quando che sia le beate genti, alle quai poi se tu vorrai salire, anima fia a ciò più di me degna, con lei ti lascerò nel mio partire, che quello imperador che là su regna, per chi fu ribellante alla sua legge, non vuol che sua città per me si vegna. In tutte le parti impera e qui vi regge, qui vi è la sua città, l'alto seggio, o felice colui cui vi elegge. E io a lui, poeta, io ti recheggio per quello Dio che tu non conoscesti, a ciò che fugga questo male peggio, che tu mi meni laddove dicesti, sì che io veggia la porta di San Pietro e color cui tu fai con tanto
molto mesti. Allor si mosse e io li tenni dietro.